Per me gli sei simpatico, è terribile, sono rovinato, mi cacceranno del golf club, non sarò ammesso a Princeton, non diventerò mai un avvocato, nemmeno io e i poliziotti hanno trovato i miei documenti falsi. Ma su con il morale, non fare quella faccia da cagnolino affamato. Cantiamo una canzone? Non ho voglia di cantare. Dai. Quando era Israel nella terra d'Egitto. Questa è una canzone per ritardati. Non ha importanza, canta, ti sentirei meglio. Lascia andare la mia gente. Oppressi più non possono star. Lascia andare la mia gente. Allora Mosè, nella terra ostile degli Egizi, disse al faraon di lasciarli un don. Batti le mani, battile qua, luce divina ci guiderà e renderà beati gli umili. Batti le mani, battile qua, luce divina ci guiderà e renderà beati gli umili.